Tu che? Eh, però, primi in tasto, perché se no... No, è stata filmata E' bella che fa il massimo mezz'ora Ah, ma si è messa bene Eh, però siamo finito tutto facendo il film per inventare Sono lì che ci fa vedere i suoi super conosciuti triple cancel Io ho tre fuori Quante grazie? Eh, unici Sì, più mille e cinque, dodici e mezzo L'ho coltato qui Ah! Ah, ma io ho due pezzi, non vuoi Quante grazie Quante grazie No, perdo Quattro cinque e zero Quattro cinque e zero, bene Guarda Chi è che deve attaccare? Che dove pare? In Forti, voglio Lei già lì che dice Oh, fermo, fermo Adesso ci sono Gioco, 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 gioco Emozionato perché è stato buonissimo Sì Vitti Ha parato tutto? No Non l'ha davvero parato Beh Dosso, c'è una Quattro No, le dai fedi Eh, eh, lì Era la prossima No, proprio no Meglio Beh, quasi Esatto Esatto Vitti Vitti Dosso, ce ne voglia Arriva Spengo qua